giornalisti adesso però è arrivato il momento di festeggiare ecco l'arrivo del nuovo acquisto del Napoli un difensore spagnolo di nome Ruiz ma veramente? e allora a me non la perdiamo perché c'è una canzoncina che mi ricorda molto questo Ruiz se parte vediamo perché il buon Petagna sta facendo tutto in maniera molto veloce e diretta vediamo se ce l'abbiamo, senti qua senti eh vuoi dirmi che è già nata la canzone per Ruiz? senti eh, guarda ma noi l'abbiamo già fatta, te la ricordi? come no Ruiz, Ruiz, Ruiz Ruiz, Ruiz, Ruiz e gli ho vinta di pesce Ruiz, Ruiz, Ruiz e prendo difesa Ruiz, Ruiz, Ruiz dal centro e vanco a pacchia Ruiz, Ruiz, Ruiz prima con me sa davanti per il pepe e gli ho vinta di pesce e gli ho vinta di pesce e gli ho vinta di pesce Ruiz, Ruiz, Ruiz basta, non mi piace, piaceva più la versione di sangue ma è una versione strana qui cantiamola senza voce Ruiz, Ruiz, Ruiz e gli ho vinta di pesce Ruiz, Ruiz, Ruiz l'ha cattato la Ruiz, Ruiz, Ruiz e poi non mi piace basta, basta non componiamo più allora